l'esperienza, alzare la luminosità, no io metto la luminosità, luminosità 150, 150 e noi vogliamo, no di delivrom de de front door, ah non possiamo andare no, non si fa, questa è la mia postazione, solo senza libri, no dai la tv così no, qui c'è la finestra, la flash forse ha torci, ah non possiamo uscire finché non troviamo tipo la torcia, ci scommetto caso, oh no qui ecco, flashlight, una, bro ho trovato la torcia, qui, te prendi la torcia, ma dove, ah che bello, ora possiamo uscire no, abbiamo la torcia, siamo dei bravi bimbi ora e possiamo andare, si ora possiamo poi, bro sono uscito bro dove sei bro, dobbiamo sicuro il sentiero suppongo che non lo sa, qui c'è un bottone, pro trash, diventa, diventa un bel bambino trash, bro dove sei, oddio, ah vabbè e ora abbiamo buttato la spazzatura, girate bro, c'era l'andata, dimmi di sì, ti prego, non lo so, corri tu, io vado di qua, ciao, no, no, bella, noi ci vediamo nel prossimo video, ciao, andiamo all'uscita, possiamo uscire ora, andiamo in soffitta, in soffitta cosa c'era, chi è che arriva, ah non possiamo più salire, what was the noise from cornflips, ho sentito delle urla io, è l'erla del tuo bambino, ragazzi, io non so dove si dovrebbe spendare, dimmi che qui non c'era prima il sullo spaventapasserie, ora non c'è, dimmi così bro, ti prego, dimmi che era così, ti prego, vado a dormire, buonanotte, bro, mi laggia, probabilmente mi crasherà, chissà, dimmi che la casa era così, mi stai guardando, ah allora bacino, aspetta ti mando, manda baci che mi sta guardando, ciao, I can't see you, ok granny, saliamo, eh, the emerald, chi è dove è emerald, saliamo, no non possiamo uscire, sempre qui, oh no io chiamo la polizia, qui c'è il telefono, posso? col polizia, hello, yeah, yeah, hello, I have, eh, please come, please venite, c'è uno in casa mia, what do you mean you come to my location, good bye, good bye, goodbye, Alex rimane a casa, vado a vedere se c'è lo spaventapasserie, hello, no, no, non c'è nessuno, meno male, ho chiamato la polizia, ora che facciamo? andiamo a dormire? io andrei in Messico, e tu? che bella casa, when got the gun, ah dobbiamo prendere l'arma, let's go, let's go, let's go Mario, ah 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 ah, ma che terribile, eh, E' il numero EÉ NOO No, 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 NO Cosa? E' CHIUSO LENIE Cosa Ale? Che cosa c'è di brutto? Niente, io volevo solo chiudere LENIE No, in realtà veramente perché per terra è così? Non ero così Lo sbaglio C'è una faccina sorridente che ci dice TU SÈ LA PROXIMO Dove metterebbe un'arma? Bro, ho superato il... Bro, vieni con me Sono nel fienile Ma i gun La mia arma si è rotta Noto Noi che non sappiamo l'inglese Non possiamo capire nulla di sta mappa Però ok Sta calmo, si ripuacchiamo What's going on? I need to leave But Me look inside the house Quindi tipo alla casa Devo andare Ma che è? C'è qualcuno in casa? Andiamo a stare in casa Io non sto in casa Perché la casa si è rotta? La casa si è rotta? Dimmi che ci sono le cimici dentro Che sta musica c'è bro Le cimici ci minacciano il morbo Il bagno? Bello Oh no Dimmi che non... Broca sta musica Che c'è? Che c'è? Io non le vado a dormire Scendi Non salire Non salire Vado a dormire Buonanotte Ciao Perché devo andare a dormire? No E lo Porca vacca E la zucca E non ti guardi di fronte Vai tipo di fronte alla torre Let's go again Ah ma possiamo uscire Per ora Non sbaglio che qui davanti alla porta c'erano i campi? No Boh I palloncini non mi piacciono Neanche gli autobus E soprattutto neanche la scuola No come Che bella autobus Ah ci dobbiamo pure salire Bello School bus Stavo in giallo Questo lo dovevo fare Lo dovevo fare Oh check point Bro questo io lo dovevo fare Mi fronteggeremo Io stai a dormire Bro dobbiamo cliccare tutti i bottoni Inizia It's a me It's a me Ma Quello che ho fatto sto molto mi sa Bro io vado a cercare Quello più diverso dagli altri E lo clic Tipo tu sei più basso Degli altri Sei diverso Poi immaginate Lo saltiamo in bottone E quel bottone è quello giusto Ma dai Vai bro io inizio a fare Quello dalla fine Così Sì Ma qui c'era questo Ma è la cassa dei supereroi È la cassa dei supereroi Bro quella della serie Che stiamo Ciao bro Ciao bro Ma dai ma questi I pesci non fanno paura Metto una io che fa un po' più di paura C'era il mio morto di una mamma Ma chi è Le sirene stecchite Guarda che sono cattive In tutti i film Le sirene Una squana Io sto scappando Uno zombie puzzolente Chi è che mi starà? Dimmi che era un gufo Dimmi che è un gufo È un gufo Sento tutto sigicolare Dai non fai più paura Per te dove si deve andare? Scommetti che ora io scendo E non c'è nulla? Eh eh Io Bro secondo me Porca vacca Ti ammazzo la mamma Il cane La famiglia Il topo Giorgio Ciao Giorgio Ok bro Dopo Io vedo una luce La in fondo Bro Io non so Se devo Eh lo so Io finisco di cliccarli Bro Per sicurezza Multimagine Il tizio Ah hai cliccato Tutti i bottoni Bravo Ora sei diventato Tutto intelligente Che figata No Mi è rimasto uno Ok bro Ne mancano pochissimi Ah Ne manca solo Questi Vai Non è vero Mancano anche questi Uno E uno E uno Ne mancano altri A noi dobbiamo trovare lui In realtà Bro So finite Sei sicuro È una brutta cosa No in realtà è una buona cosa Che vuol dire che lui non è qui Nella casa Vedo un altro posto Questa casa è deformata Sì appunto Secondo me Qui c'era una porta bloccata Ah L'abbiamo aperta Perché tu non vai davanti Non ti staventi Che siamo Nella Non devi fare quel ballo Guarda Quando non vedi il tuo amico Da tanto per colpa Della quarantena Bro ma dove sei andato Bro dove sei No bro Bro ti vedo ti vedo Mi sono un attimo Spaventata Quindi Ti do una partita Vai No comment Sono in prigione Bobbo Ah perché ti sei spaventato No Allora Oh dio Gianni sai piangere? Chi No Raga Allora Il dentista Mezzo Scary Clowns Però uno No Non è questo Questo Oh Perché il dentista Non fa paura Ti fa solo Un malecana Hai un tracone Allora Io nei labirinti Ci so fare No Hai parlato Bro Io ci so fare E' da dove veniamo Lì è da dove veniamo no Qui è chiuso Sono molto bravo Sono molto bravo Nei labirinti Ma non è che Non sei bravo E' perché E' tutto chiuso Ma anche no Ma anche no Che? Arriva Arriva amico Hai tre E puoi guardare questo Stato Uguale Che schifo Mi fanno schiferagni In tutti i giochi Piccolino Le do le carezze Ale si è sbloccato di qua Ale si è sbloccato In un'altra strada Chi è aperto? No Bro Fermati Non scendere Buonasera Che schifo Bro Anche qua Tu che cosa vuoi Aspetta Prendo la moto Così vado più veloce Amico Un patto e cinque Un patto e cinque Vabbè Me ne vado Can you find Right out Bro Guarda qui No Quanto ci intrippano Ste cose Eh caput Non ci dobbiamo dividere Bro Qua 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 Bro Oddio No bro Non ci dobbiamo dividere Di mente Dicevi Bro dove sei Bro Ho trovato l'uscita Ma mi stavo Se Bro Vieni No ma io ho trovato il clown Qui Era qui All'uscita All'uscita direi Ah ma siamo usciti Telle E' tipo It Che bello il gufo Siamo sull'autostrada Welcome To Crow Canti Population Bro Tu sei impazzita Bro Corri Bro Bro Perché corre Magari ha poca vita Oh Si Ha poca vita È verde Possiamo Ah È più realistico Basta Ci metto Troppo Ma io vengo Ma io vengo Ma Io non ho Balli con i veicoli Congratulazioni Uesca Buono È più Halloween Anche È Halloween Allora Ecco perché Chiamiamo per finire Ce l'abbiamo fatto Il primo tentativo G